Ciao a tutti ragazzi e bentornati qui lo zio Oggi vi spacco il culo sulle poster Lo cazzo è il joystick Che cazzo ho fatto? Niente giardello, niente, niente, niente Sì, lì sì, ma lì no 1, 2, 3, 1, 2, 3, fatto Ragazzi, ragazzi, ma Cazzo Adesso arriverà anche il terzo membro della family Della group family Forse, boh, forse, chi lo sa? Oh, ora sì, che lo zio si diverte Una capata nel muso Tanto durano meno di 15 minuti Sì, ti va bene, va bene Dai, zì Ho preso, l'ho preso con la cannata, ragazzi, voglio una sega Ehi, ragazzi È arrivato È arrivato il terzo membro È arrivato Oh, i capelli Oh, la su, la su, la su, la 25 Ciao, ciao Ma che cazzo l'angela fumata, porco, tu es Si, non mi sta davanti, porco, tu es È finito? Sta fappando Sta fappando Merda, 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 merda Liar, liar Vincenze Oh, guarda i ziti, mi evitano lo strike Bring him there Around the corner Corner Just a little care Ma che è sti Dai, gli so Liar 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 Ziti Liar di autogardo, ziti Dietro, dietro Eh, ora, l'unica è un rimasto Time Se laa, io Laa, io Io Laa, io Io Guarda che tattica Eh Siamo un po' scazzati Però ragazzi, amici Io mi ho perso la mano E' da me come su Che non mi gioco Mamma mia Non mi vuoi È lì, è lì, allora È lì È lì È lì È lì È lì È lì La mamma della zia ci ammazza La mamma della zia che sarebbe La bista La bista Bista Dai, ma non imbalzate nella schiena sto lurido Ah, è laggiù Mi sono l'avete fidata, calma Allora, è lì È lì È lì Ha sdraiato, ha sdraiato Madonna, sto lupo Ma che te lo dicevo è più difficile Eccolo Oddio Oddio, oddio, oddio No, già su questo deve essere Ma quello del cielo Non l'hai vista? Era sul muro ha sparato Era sul muro ha sparato Era sul muro ha sparato le traversa Non è possibile Ma ha sparato per così dalle Ma non mi si vede Non è possibile Non è possibile Non è possibile Guarda che Che flippate Proprio di così TATTO Eccolo E' un pezzo di fuoco Oh, non se ne ha fatto mai neanche uccisione con sto cosa Guarda se vedi se ne riusciamo a fare Se la fa lo zio è finito ragazzi Dietro, dietro, dietro Ma... Oh! Spara No, sono ucciso Ma di te Occhio ti arrivano dal culo Arrivano da... Sto per finire il tempo Dietro, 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 dietro Dietro! Zitto! Veloce sta per finire il tempo Ah, la tempesta Merda Cacolo! Spara! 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 No! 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 Sei mai No! No! Come no! Iya no! No ragazzi che dire, il mio video è finito qui adesso passeremo solo alla webca passate la canale passate al canale Andy Grove e mettete mi piace, iscrivetevi e l' Prevention fateli popolare del tutto e ragazzi alla prossima io non l'ho neanche sentito alla prossima